É fácil para você. É fácil para vocês falar. Ci siamo. È arrivato il momento. Certo. Purtroppo è arrivato questo momento che speravo che non arrivasse mai. Infelizmente. Mi speravo che non chegasse già. Purtroppo è arrivato. Infelizmente ele chegou. Questi giorni ho letto tantissime cose su di me. Nesses dias eu li muitas coisas sobre mim. Belle, bellissime. Lindas, lindíssimas. E todos os dias sozinho, como um maluco. Perché 25 anni non si dimenticano così. Perché 25 anni non si esquecem così. Che mi avete spinto bene nel male, anche nei momenti difficili, soprattutto. E per questo ringraziate a tutti quanti qua, anche se non è facile. Ele teve apoio em todos os momentos e isso. Olha essa mulher. Eu queria agradecer a todo mundo, ainda que não seja fácil. Eu não posso ver essa menininha chorando aí que eu fico meio. Adorando. Não sabe que não sono di tante parole. Però le penso. Vocês sabem. E questi giorni. Con mia moglie ci siamo messi a tavolino e io ho raccontato un po' di cose, un po' di anni vissuti con questa maglia, questa unica maglia. Contou algumas coisas para a mulher dele sobre que ele viveu com essa camiseta. Única camiseta. Anch'io ho scritto. Abbiamo scritto una lettera per voi. Non so leggerla. Também escrevi uma carta para vocês, mas não sei se eu vou conseguir ler. Eu vou tentar. Se não finisco, já vai tentar continuar falando e traduzindo. La finirà mia figlia Chanel che non vede l'ora di leggerla. Prende fiato, scusate, ma non è facile. Io tenho che pegar a folha, vocês me desculpam, ma non è facile. Olha isso, velho. È arrepiante. Vou logo, senão vai ficar muito tarde. Vocês estão com fome, é hora de jantar. Eu serei qua fino a 25 anos. E mais 25 anos. Sensacional. Sensacional. Grazie Roma. Grazie a mamma e papà. Grazie a mio fratello. Ai miei parenti. Ai miei amici. Grazie a mia moglie e ai miei tre figli. Ho voluto iniziare dalla fine, dai saluti, perché non so se riuscirò a leggere queste poche righe. È impossibile raccontare 28 anni di storia in poche frasi. Mi piacerebbe farlo con una canzone o una poesia, ma io non sono capace di scriverlo, ho cercato.
con i quali mi viene tutto più semplice. Olha isso, velho. Mais com os pés do que com uma carta para contar o que aconteceu nesses 25 anos. A mãe, os filhos. Lo é ancora. Ma a un certo punto della vita si diventa grandi. Così mi hanno detto che il tempo l'ha deciso. Maledetto tempo. Maledetto tempo, né? Che passa. Che quel 17 giugno 2001 avremmo voluto passare in fretta. Ele faz a referência ao scudetto, né? Conquistado. Depois a gente coloca no site a tradução toda da carta. Pode até pegar esse vídeo e a gente legenda e coloca no site. Non vedevamo l'ora di sentire l'albero fischiare per tre volte. Mi viene ancora la pelle d'oca ripensarci. Oggi questo tempo è venuto a bussare sulla mia spalla dicendo: era grande. Levati i pantaloncini e scarpini, perché tu da oggi così da vicino. Agora que ele vai ler o pior pedaço, ele ora tá. È finita veramente. Agora acabou de verdade. Mi levo la maglia per l'ultima volta. Tiro a camisa pela última vez. La piego per bene, anche se non sono pronto a dire basta. Forse non lo sarà mai. Vou dobrá-la bem ainda que não esteja pronto para dizer adeus e talvez eu nunca esteja. Meu Deus. Ho rilasciato interviste e chiarito i miei pensieri. Desculpa. Ma spegnere la luce non è facile. Desculpem se eu dei entrevistas e fiz vocês elocubrarem ali, adesso mas apagar a luz não é fácil. Cosa que se prova di fronte. Permitam-me ter um pouco de medo, porque dessa vez sou eu que preciso de vocês e do calor de vocês. Eu não consigo, não é que nem cobrar um pênalti que a gente dá da rede, do gol, o que está atrás. Quello che mi avete sempre dimostrato. Ó a torcida. Ó a torcida. Olha isso. E a torcida. Eu não vou te deixar jamais. Que abraço mais caloroso que esse. Com o vostro affetto riuscirò sicuramente a voltare pagina e a buttare. Ora è il momento di ringraziare tutti i compagni di squadra, i tecnici, i dirigenti, i presidenti, tutte le persone che hanno lavorato accanto a me in questi anni. I tifosi, la curva sud. Agradecendo a tutti, né? Tecnici, i giocatori, i torcedori, la curva sud. Un riferimento per noi romani e romanisti. Romani e romanisti è un privilegio. Nascer romanista è un privilegio. Nascer romani e romanista è un privilegio. Fare il capitano di questa squadra è stato un onore. Ser il capitano desse time foi uma honra. Siete e sarete sempre nella mia vita. Smetterò di emozionarvi con i piedi, ma il mio cuore sarà sempre lì con voi. Eu vou parar de emocionar vocês, mas meu coração vai estar sempre com vocês. Ora scendo le scale. Agora eu vou descer as escadas. Vou entrar no vestiário. Que me acolheu quando era um garoto. Que sou um uomo. E que eu deixo agora como um homem. Sono orgoglioso e felice di avervi dato 28 anni di amore. Sto orgoglioso e felice di ter dato 28 anni di amore per vocês. Ele conta aí os anos em que ele ainda não tinha estreado, né? Os 28. Vi amo. Eu amo vocês.